Segreto Sei segreto al mio cuore, amore per il mio spirito, acqua pura per l'anima mia, gioia di vita. Sei segreto al mio cuore, dove dedicare semplici parole del mio amore, per ristorare l'anima tua. Sei infinito, amore puro, gioia immensa. Sei segreto al mio cuore, amo nascondere ogni cosa che mi parla di te. Vorrei non fossi più quel segreto, ma urlare, gridare, far sentire il battito del mio cuore, vivere, con la gioia di poter baciare, abbracciare, accarezzare il tuo viso. Dolce amarti così, in segreto. Dolce amare. Dolce amare. Dolce amare. Grazie a tutti